Salve, io sono Jacco Warner e vorrei radervi a zero e verniciarvi la testa per 19 dollari e 95 Certo potreste farvi radere a zero e verniciare da un'altra parte, ma vi potrebbe costare 100, 200, fino a 300 dollari Nel mondo della calvizia e verniciatura di Jacco Warner noi vi raderemo e verniceremo per soli 19 dollari e 95 La vostra testa ha perso lucentezza e splendore? Dei capelli sgraziati coprono quella vostra calotta cromata? Beh, venite giù da Jacco Warner e useremo il nostro sistema tosadazzer abbrevettato e vernice garantita a base di lattice per ridonare quello splendore abbagliante I vostri amici dovranno infarcare gli occhiali da sole per guardare la vostra luccicante palla da biliardo Noi vi raderemo a zero, poi vi sceglierete il vostro colore preferito, pulce di corallo, marrone, mostarda, salmone, verde menta e il mio preferito, il nuova lavanda E mi voglio raminare, compresi nel prezzo anche un lavaggio gratis e una cera calda Come dite, non volete farvi radere a zero? Allora provate il nostro procedimento a spennacapelli Con il quale Waco Warner rosicchierà ogni follicolo capellifero della vostra testa con i suoi denti Pur di farvi diventare caldi, siamo pronti a tutto Non indugiate, i centralini sono aperti, chiamate per un appuntamento Sì, noi vogliamo radere a zero e verniciare la vostra testa per soli 19 dollari e 95 Oh, ma chi vogliamo prendere in giro? Vi raderemo e verniceremo la testa gratis Perciò mi preghiamo, vi sopplichiamo, venite giù al mondo della calvizia di Jaco Warner E ricordatevi, io sono il presidente del mondo della calvizia e Warner E sono anche petulante